Valentina Meloni ha scelto di privilegiare la strada dell'ecopoesia, ponendo la natura e il rapporto con essa al centro non soltanto della sua scrittura, ma anche della sua attività di divulgatrice culturale. Ricordiamo a questo proposito il blog da lei curato Poesie sull'albero. I testi che ci propone sono tratti da un poema in Fieri, dal titolo Forest, parte del quale è stata composta nel 2017 nella foresta sopra Fiesole come prima prova di composizione orale all'impronta. Lungo tutto l'arco del poema, l'io poetico si fonde con la voce della foresta in una sorta di rito iniziatico in cui quest'ultima invita l'uomo a una riconnessione con la natura e con la propria wilderness. L'intenzione dell'autrice è dare voce all'insieme degli ecosistemi mondiali come fossero parti di un unico corpo, partendo dall'Italia per andare altrove. Per Valentina, la natura è casa e come tale non rappresenta soltanto un rifugio e un luogo dell'identità, ma è anche specchio dell'umana fragilità. Ciò appare evidente soprattutto nel terzo componimento, che vede nel fiore della Rafflesia una metafora della vicinanza tra vita e morte e fa pensare ai versi di Correspondance di Baudelaire, dove l'uomo è in cammino attraverso foreste di simboli. Nel poema Forest, il primo dei cinque sensi che ci porta a entrare in relazione con la natura è l'udito. Per prima cosa si coglie una silenziosa cantilena che ci rimanda alla musicalità curatissima di questi versi, dove ricorrono gli endecasillabi della tradizione, spesso legati dagli enjambements, e si fa ampio uso di figure del significante, quali allitterazioni, assonanze e rime al mezzo. E adesso disponiamoci a nostra volta all'ascolto. Ascolta, frusciare di vento tra rami, questa silenziosa cantilena, risuonare dalle radici al cuore del mondo, tutto il profondo essere sonoro piegarsi al volere del tempo, in un attimo la sospensione del senso frapporsi fra mano e tronco. Io ero una foglia che oscilla al vento. Ero il ramo da cui pendono le parole, ero la felce dalle lunghe braccia, la felce che abbraccia i sogni. Io ero il verde che incanta, il sentiero che si inoltra, il buio, io ero corteccia fatta di pane e graffi e di minuscole orme, io ero la luce, il raggio che filtra tra i rami degli alberi, la speranza di un volo, la danza dell'ape sui fiori. Ero un piccolo uccello, un usignolo che canta e non si lascia vedere. Io ero il vento, sì, che passa sulle teste, che suona. Io ero la pioggia, il temporale che tuona. Io ero il passo incerto e la voce silenziosa, ero il sussurro di un bambino che parla ai suoi angeli. Io ero la terra. Percossa e rivoltata, io ero il cigno che leva il collo e vola, ero la piccola ghianda addormentata, un seme appeso al pappo, io ero lo sguardo fiero del lupo, ero il perdono, io ero il cielo nascosto da una nuvola, io ero il grido del gufo, una farfalla, ero il segreto svelato, il fiato del mondo, un respiro, il respiro più profondo. Ho un cuore di Rafflesia così raro che non trovo un amore corrisposto. Necessita di un ecosistema assai complesso perché possa sopravvivere, per prosperare, per aprirsi come si apre un fiore. Perché gli non scompaia, ho bisogno di altro cuore che gli fiorisca accanto nello stesso giorno, non solo, anche nello stesso istante, come se fossero due entità pulsanti allo stesso ritmo, un unisono di atomi e di pollini che vanno in cerca di un'esistenza sola. Maturano i suoi frutti in mesi e mesi per aprirsi in superba fioritura, ma solo per poco, 7, 8 giorni. Poi richiude su di sé i rossi petali raccolti come un morbido cuscino sul quale la tua guancia ora riposa.